sento una poesia che batte in profondità sento una poesia di menarsi all'interno della membrana della mia anima piccoli pugni che battono battono contro il mio essere mentre cerca di spezzare il cordone umbilicale piangendo gridando nascendo sulla carta colpendo profonda così profonda sento una poesia dentro la mia anima piccoli